Il premio lo scoprì papà, scesi di partecipare Mi comprò una tavoletta e disse, inizia a masticare Papà sono le mie qualità, ho i denti di un castoro Mi ho masticati un po' finché è uscito un bel biglietto d'oro Voi datemi sto premio, passo e chiudo per oggi sto E tiro fuori il mio bezzuca, di te alla stupida verruca Per quanto ricco il suo papà, la migliore mai sarà della regina Pop Oh regina Pop, oh bruro è troppo Non la fermerà la regina Pop Oh, ridatemi la mia gomma